Veramente io non sono mai stata al barco giochi Olga, ti aspetta una fantastica sorpresa C'è un castello gonfiabile dove puoi rimbalzare in alto così Mi piace tanto rimbalzare E c'è una giostra dove puoi girare velocissimo Ma come così? Ma la cosa più bella è lo scivolo Noi adoriamo lo scivolo E oggi io voglio fare la discesa a pancia in giù Sì! Wow, davvero la discesa a pancia in giù Ti devi lanciare di testa È una scivolata da supereroe Ahahahahha! Ahahahahha!